Ciao ragazzi, siamo tornati per fare un po' di coreografia sul nostro tapis roulant vivà e cominciamo a fare una camminata Ok, ci siamo Bella camminata di riscaldamento Vai Ok, velocizzo 4, 3, 2 Lento 4, 3, 2 Veloce 4, 3, 2 Lento, lento Lento, lento Veloce 4, 3, 2 Lento, lento 4, 3, 2 Veloce, veloce 4, 3, 2 Lento, lento Vado, vado Step and touch Step, touch Step, touch 4, 3, 4, 3 Ancora Faccio 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 Camino Vado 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 Lento Lento 2, 3 Ancora Faccio 4, 3, 2 Lento 4, 3 Ancora Ancora 2 volte Andiamo 4, 3, 2 Lento 4, 3, 2 Ancora Faccio 4, 3, 2 Sento la musica 4, 3 Step Touch Touch 1 Vado Ancora 4, 3 Deventa Knee up 1 2 3 4 5 6 7 Vai 1 2 3 Normale 4 3 2 Ancora Faccio 1 2 3 4 Lento Lento Ancora 2 volte Con il nostro 4 3 2 And Knee up 4 3 2 Ultima volta Faccio 4 3 2 Camino 4 3 Camino Veloce Vado 4 3 2 Lento 4 3 2 Veloce Vado 4 3 2 Lento 4 3 Ancora 2 volte Let's go 4 3 2 Lento 4 3 2 Ancora Faccio 4 3 2 1 Faccio Lento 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 Step Touch 1 Vado Ancora Vado Vado Step Touch Step Knee up 4 3 2 And Crunch 2 3 Vai Vai Knee up Normale Ancora And Crunch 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 Knee up 5 Vai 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 Knee up Crunch Occhio And Vado Vado su And Scendo giù Camino in avanti Spingo indietro Vado in avanti Spingo indietro Ancora Vengo in avanti Spingo indietro Ancora 4 3 Scendo indietro Ancora 4 3 Come on Ancora due volte Salgo Salgo Scendo Ancora Salgo Salgo Ritmo Da capo Faccio 4 3 2 Lento 4 3 2 Ancora Ancora 4 3 2 Lento Lento 4 3 Ok Step Touch Faccio Step Vado Ancora Respira Ricopriamo Il nostro Ritmo Ancora 8 7 6 5 4 3 Occhio Knee up And 1 2 3 Spingo Giù 2 3 Ancora Ancora Knee up Vado Vado Ancora Ancora 4 3 2 Portalo Giù Abdominali Ci siamo Ok 4 3 2 Camino Ancora Giù Vado Vai Crunch it Down 4 3 2 Ultima Volta Su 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 And Crunch it Down Ci siamo Oh Veniamo In su 2 Scendo Giù Camino In avanti Scendo Giù Camino In avanti Scendo Giù Camino In avanti Scendo Ok Apro Apro Incrocio Apro Incrocio Apro Incrocio E vi chiederò Di camminare Proprio Focco le punte E farlo Stilizzato Stilizzato Ci siamo Faccio 4 3 2 Camino Frontale 4 3 2 Dall'altra Parte 4 3 2 Camino 4 3 2 Ancora 4 3 2 Frontale 4 3 Dall'altra Parte Vado 4 3 2 E torno Frontale Ok Tutti da capo Ci siamo? Ok Camino 4 3 2 Lento 4 3 2 Di fronte 4 3 2 Lento 4 3 2 Ancora Due volte 4 3 2 Lento Lento 4 3 2 Siete la musica E divertitevi E una camminata Bailato Ancora 4 3 Arriva Step touch Step touch Vai Non c'è un gambe giusto Sbagliato La cosa importante Che vi stai muovendovi Divertendovi Ok E continui di camminare E muovere quelle gambe Ok Andiamo Knee up Knee up 2 Vado Ancora Vado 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 Aggiungo il Crunch Crunch Ci siamo Crunch 4 3 2 Knee up E 1 2 3 E crunch It down Vado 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 Ancora Ancora Spingo giù Ancora 2 volte Vado Vado Laterale Faccio 4 3 2 1 E cammino Vado Vado Ancora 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 4 3 2 And 1 2 Touch 1 2 Touch 1 2 Touch 1 2 Touch Vado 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 Touch Vado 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 Touch Ci siamo 3 Knee up Facciamo 1 2 3 1 2 3 1 2 3 Kick 1 2 3 Piccolo kick in front Teniti saldamente Sulla vostra manubrio E andiamo Tutto Da capo Cammino 4 3 2 Lento 4 3 2 Veloce 4 3 2 Vado Lento 4 3 Ancora Veloce 4 3 2 1 4 Ancora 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 3 2 Lento Ancora 4 3 2 Step Touch Ancora Vado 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 Vai Vado Usa le gambe Avanza Vado Ci siamo 4 3 Knee up Andiamo Dami 8 Semplice 6 5 Ancora 4 3 2 And Scendo 8 7 6 Ancora 4 3 Dammi 4 4 4 3 2 And Crunch 4 4 2 4 4 2 4 3 Ancora 2 Volte Ancora 2 Volte Su And Su And Su And Crunch Abdominali sono convolti Ancora 1 Vado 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 And Crunch Ok Camminiamo in avanti Faccio 4 3 2 Scendo Vado Ok Ci siamo Vengo Faccio 4 3 2 1 Scendo Ok In avanti In avanti Tutto Teso Faccio 4 3 2 And Scendo Ancora Faccio 4 3 2 And Scendo 1 2 Volte Faccio 4 Ci siamo Scendo Ultima volta Vado in diagonale Occhio E stilizzato 1 2 3 Vai Fronte 4 3 Abdominali tesi Cambio lato 4 3 2 Come on 4 3 2 Ancora Ancora Giro 4 3 2 Fronte 4 3 2 Giro And 4 3 2 Avanti 4 3 Step Kick Occhio Faccio 1 2 3 Kick 1 2 3 Kick 1 2 3 Abdominali Sempre con Con volti Hit Ancora Ok Tutto da capo Ultima volta Ci siamo Faccio 4 3 2 Lento 4 3 2 Ancora Faccio 4 3 2 Lento 4 3 2 Ancora Vado 4 3 2 Lento E 4 3 2 Altra 2 2 4 3 2 Lento 4 3 Step Touch Step Ci siamo Pa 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 Oh Vai da vado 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 Usalo E avanza Usa Tutta la tua forza E tua gioia E tua elettricità E su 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 4 3 2 Crunch Crunch Down 4 3 2 Ancora Su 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 Crunch Down 4 3 Cammini In Su Faccio 4 3 2 Scendo And Su 4 3 2 Scendo Giù Ancora 4 3 2 Scendo Giù Ancora 4 3 2 Scendo Giù Ancora 4 Volte Su Push Push Scendo Giù Attenti di non scendere troppo giù Perché il cappetto non è così lungo Però comunque Un po' di differenza tra alto e basso Vado Scendo Vedi Posso anche utilizzare le braccia Vedi Su Con le braccia Eccolo 4 3 3 Step Touch 1 2 3 Calcio Ci siamo 1 Ci siamo 1 Ancora 4 3 2 1 Ancora dammi 4 Poi andiamo A finire In interpretazione Puro Laterale Camminando Laterale 4 3 2 Cammino 4 3 2 Gira 4 3 2 Frontale 4 3 2 Di nuovo 4 3 2 Camina 4 3 2 Gira 1 4 4 3 2 Frontale 4 3 2 And stop Grazie ragazzi Già abbiamo fatto il nostro coreografia sopra il tappeto Spero che vi siete divertiti E vi aspetto giorno dopo giorno con un nuovo video challenge, opportunità di crescita Vai ci do alla gina Ci do alla gina Fai ci do alla gina Grazie.